è bello ma è dura c'è sta rientrava già sto dietro bellissimo no? solo che ogni volta che rimano in croce BAM! sti turbolini piccoli ecco ogni volta mi spiango e devo riposare ma honey you don't need it i alla filerio nifalta vi è strutt e vanno chassi bustargo è la inlet vaologia